Chiudete gli occhi Chiudete gli occhi Chiudete gli occhi Non ci resta altro da fare Che rifugiarci da qualche parte Dove ogni cosa diventa semplice E si lascia spiegare con semplicità La volutà cancella i contorni ed elimina le assurdità Ci libera dal gioco dello spazio E arresta lo sferragliante orologio del tempo che scandisce i secondi Adessi è consentito saccheggiare l'eternità L'oppio Il terribile benedetto mediatore della volutà Distrugge gli organi e i sensi Bisogna che rinunciro anche all'appetito E a quel gradevole senso di stanchezza Che è l'appannaggio dei bravi borghesi L'appannaggio dei bravi borghesi L'appannaggio dei bravi borghesi Arrestate quegli squalli di macchinari Cossina adeguati e miseri L'appannaggio dei bravi borghesi